Radio Bruno Estate Per la prima volta lo spettacolo musicale di Radio Bruno Arriva a Firenze Giovedì 21 luglio dalle 20 sul palco di Piazzale Michelangelo Stadio Ron Giuseppe Ferreri Luca Carboni Marco Masini Francesca Michelin Paolo Vallesi Baby K D.R. Jack Francesco Gabbani Briga Radio Bruno Estate Giovedì 21 luglio a Firenze in Piazzale Michelangelo L'ingresso è gratuito Radio Bruno Estate Giovedì 21 luglio a Firenze in Piazzale Photoshop Grazie a tutti.